Bellamente lei è andata con l'ombare Ma non mi è andata a riuscire Hai andato a riuscire a riuscire Una qua, un c'è Una qua, una qua Oh che cazzo è? ma c'è cato nell'avviso, ho pure sparato a metà vita io non c'è l'attenante qui così ma non c'è ma è la comunque più vado a cattare la collina se vado ancora io mi fissi nemmeno io che mi fai male 3, 2 va che l'inghia, va che mi cazzo a fare a voto non ti cazzo di culo ho ingantati ma che culo 2 a cappella vendita 2 che iso si come va vado là piazza thermite, mi sa turni non è vero non è vero, non è vero non è vero Ma io ho già giocchiato, non so, no? Beh... Che è la la? È un garage Ecco... Stai a vedere E' che ne è? E' che ne è? E' che ne è? Oh guarda, guarda che cosa stai? Non ci sono anche i bandi Stai a vedere che ho Stai a vedere Stai a vedere Che bello Stavo guardando i coglioni di 7 Che bello Stai a vedere, non è gelato, non è la best Era sopra, sopra Asci Oh capotallo Che cazzo fa Oh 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 Ehm That Sì That That Sì Yeah Oh no! La porta sinistra! No, la bar blu è libera Fuori, fuori uno Cazzo fatto Voglio, sono dentro ferito Aspetta Ok, sei a posto Calmo Sono le trappole per entrare, tranquillo Non c'è il mio ferito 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 Vai, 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 vai Il Brando l'ha preso E' un po' che roba l'ho Nooo Madonna quanto cazzo sono scarso Oh Oh sono sparati i Black Thunder Oh sono sparati i Black Thunder E' una bella Io zitto E' un po' che Per ripicare che suppa bota la cosa E' un po' che ti devi rimuovere E' un po' che è morto E' un po' che ti graffa la bota Guarda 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 Ho sceso uno Lo sto E' qua nella scala Nella scala Ti andiamo a fare il giro Controllo la secandata della camara non c'è voglio spaccato da qua 11 bandit ma c'è qua e ma che fatti un touch guarda un drone adio spaccato da might si ma che è fatteno che c'è una gun in bar si ma che è fatteno che c'è una gun in bar uno sta droneando si ma è una roba di coglioni c'è uno ferito porca la miseria nooo ma non fai giù coccato per questo chiodo a me è proprio cosi dai non c'è una roba che è la roba porta? che è la roba porta? che è la roba porta? sta c'è un gol buono usaci hai visto un gol che è il che è il progetto? che è il progetto? che è il progetto? che è il progetto? si si questo è il progetto? c'è l'asce da dietro a meno che non l'avete mai fammi un giro dietro la camera la camera non si nota nulla c'è l'asce da dietro da me uno sopra da gabriel sto dronando c'è l'asce da dietro c'è l'asce da c'è l'asce da c'è l'asce da dietro c'è l'asce da dietro c'è l'asce da dietro c'è l'asce da dietro c'è l'asce da c'è l'asce da dietro c'è l'asce da dietro c'è l'asce da dietro montagna è gliciato c'è la trappola c'è la trappola c'è la trappola c'è l'asce da dietro è l'asce da dietro che schifo di c'è l'asce da l'asce da c'è l'asce da dietro c'è l'asce da dietro che c'è il tuo? ti senti l'ho ? che c'è il tuo? è il tuo? ti senti? in quanto ho provato? si fai un uomo non è l'uomo non è l'uomo non è l'uomo non è l'uomo